All'ombra dei cipressi e dentro l'urne confortate di pianto, è forse il sonno della morte men duro? Ove più il sole per me alla terra non fecondi questa bella d'erbe famiglia ed animali, e quando vaghe di lusinghe innanzi a me non danzeran l'ore future, né da te, dolce amico, udrò più il verso e la mesta armonia che lo governa, né più nel cor mi parlerà lo spirito delle vergini muse e dell'amore, unico spirito a mia vita raminga, qual fia ristoro ai dì perduti, un sasso che distingua le mie dalle infinite ossa che in terra e in mar semina morte. Vero è ben, Pindemonte, anche la speme, ultima dea, fugge i sepolcri e involve tutte cose l'oblio nella sua notte, e una forza operosa le affatica di moto in moto, e l'uomo e le sue tombe e le estreme sembianze, le reliquie della terra e del ciel, traveste il tempo. Ma perché pria del tempo, a sé il mortale invidierà l'illusion che spento pur lo sofferma a limitar di dite? Non vive forse anche sotterra, quando gli sarà muta l'armonia del giorno, se può destarla con soavi cure nella mente dei suoi? Celeste è questa corrispondenza d'amorosi sensi, celeste dote negli umani, e spesso per lei si vive con l'amico estinto e l'estinto con noi, se pia la terra che lo raccolse infante e lo nutriva nel suo grembo materno, ultimo asilo porgendo, sacre le reliquie renda dall'insultar dei nembi e dal profano piede del vulgo, e serbi un sasso il nome, e di fiori odorata arbore amica le ceneri di molli ombre consoli. Sol chi non lascia eredità d'affetti, poca gioia dell'urna, e seppur mira dopo le sequie, rar vede il suo spirito fra il compianto dei templi acherontei, o ricovrarsi sotto le grandi ale del perdono di Dio, ma la sua polve lascia alle ortiche di deserta gleba, ove né donna innamorata preghi, né passeggero solingo oda il sospiro che dal tumulo a noi manda natura. Pur nuova legge impone oggi i sepolcri fuor dei guardi pietosi, e il nome ai morti contende, e senza tomba giace il tuo sacerdote, o Talia, che a te cantando nel suo povero tetto educò un lauro con lungo amore, e t'appendea corone, e tu gli ornavi del tuo riso i canti che il lombardo pungean sardanapalo, cui solo è dolce il mugito dei buoi che dagli antri abduani e dal Ticino lo fan dozzi beato e di vivande. O bella musa, ove sei tu? Non sento spirar l'ambrosia indizio del tuo nume fra queste piante, ov'io siedo e sospiro il mio tetto materno, e tu venivi e sorridevi a lui sotto quel tiglio, cor con dimesse frondi va fremendo perché non copre, o dea, l'urna del vecchio, cui già di calma era cortese, ed ombre forse tu fra plebei tumuli guardi vagolando,
ove dorma il sacro capo del tuo Parini, a lui non ombre pose tra le sue mura la città, la sciva de virati cantori all'etatrice, non pietra, non parola. E forse l'ossa col mozzo capo gli insanguina il ladro che lasciò sul patibolo i delitti. Senti raspar tra le macerie i bronchi la derelitta cagna, ramingando sulle fosse e famelica ululando, e uscir del teschio ove fuggia la luna lupupa e svolazzar su per le croci sparse per la funerea campagna, e l'immonda accusar col lutuoso singulto i rai di che son pie le stelle alle obliate sepolture. Indarno sul tuo poeta Odea preghi rugiade dalla squallida notte. Ah, sugli estinti non sorge fiore ove non sia d'umane lodi onorato ed amoroso pianto. Dal dì che nozze e tribunali ed are diero alle umane belve esser pietose di se stesse ed altrui, togliano i vivi all'etere maligno ed alle fere i miserandi avanzi che natura con veci eterne a sensi altri destina. Testimonianza ai fasti eran le tombe ed aria ai figli, e uscian quindi i responsi dei domestici dari, e fu temuto sulla polve degli avi il giuramento, religion che con diversi riti le virtù patrie e la pietà congiunta tradussero per lungo ordine d'anni. Non sempre i sassi sepolcrali ai templi fean pavimento, né agli incensi avvolto dei cadaveri il lezzo i supplicanti contaminò, né le città fur meste defigiati scheletri, le madri balzano nei sonni esterefatte, tendono nude le braccia sull'amato capo del lor caro lattante, onde non desti il gemer lungo di persona morta, chiedente la venal prece agli eredi dal santuario, ma cipressi e cedri di puri effluvi i zefiri impregnando, perenne verde protendean sull'urne per memoria perenne, e preziosi vasi accoglian le lagrime votive. Rapian gli amici una favilla al sole a illuminar la sotterranea notte, perché gli occhi dell'uom cerca morendo il sole, tutti l'ultimo sospiro mandano i petti alla fuggente luce. Le fontane versando acque lustrali amaranti educavano e viole sulla funebre zolla, e chi sedea a libar latte o a raccontar sue pene ai cari estinti una fragranza intorno sentia qual d'aura dei beati Elisi, pietosa insania che fa cari gli orti dei suburbani avelli alle britanne vergini, dove le conduce amore della perduta madre, ove clementi pregaro i geni del ritorno al prode che tronca fe la trionfata nave del maggior Pino e si scavò la bara. Ma ove dorme il furor d'inclite gesta e si è ministri al vivere civile l'opulenza e il tremore, inutil pompa e inaugurate immagini dell'orco sorgon cippi e marmorei monumenti. Già il dotto e il ricco ed il patrizio vulgo decoro e mente al bello Italo regno nelle adulate regge a sepoltura già vivo, e i stemmi unica laude. A noi morte apparecchi il riposato albergo, ove una volta la fortuna cessi dalle vendette e l'amistà raccolga non di tesori eredità, ma caldi sensi e di liberal carme l'esempio.